Grazie Andiamo! Non c'è niente, poi c'è un po' Non c'è niente Non c'è niente Ma mi sono andate male Non l'ho vista molto, se fosse Perché non ha già in capire Non c'è, sono andata la volta se ci accorremmo Non c'è niente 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 Non saliamo tutti Quattro Buoni Super Rimane l'uno, l'uno Vai cazzo Gire e vai Guardate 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 Grazie. Calma, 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 calma. Grazie. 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 è ragionata Grazie